Atenzione! Abbiamo un re! Sì! Non c'è la corona! Così non mi riconosceranno! Ma Cesare! Ma Cesare! Che c'è zecca! Sono i cavalieri del barratello! Non c'è un sacchettino infatti dietro! Non è che ne va l'amore! Ma ho capito di scappare! Solamente non ha! Un sacchettino dietro i cavalli! Ma no! Ha l'uccello quello lì! Vieni che uccellone che c'è! È vero! Hai visto che occhi che c'è quel cavallo? Sì! Erano azzurri azzurri! Sai che cazzo che c'hanno vestiti così? Sai che è finita la mostra! Ma odore di merda c'è! Ti caccheranno prima o poi! Perché ti interessano queste cose? Quanto tartare che cammino! Canta efficiente! Tu sei un animale! Avate visto i cuori che sono camminando! Sai che filettino! C'è sto bene! Ma sta arrivando qualcosa là! Ma sta in fondo! E' buco! I work here! Anderai da!